È stata la sindaca di Firenze, Sara Funaro, ad accendere l'olio che per tutto l'anno illuminerà la tomba di Dante nella consueta cerimonia dell'olio. Le celebrazioni dell'annuale dantesco, però, sono partite al Teatro Alighieri, con la Lectio Magistralis di Aldo Cazzullo, intitolata Da Virgilio a Dante, nascita di una patria. A seguire c'è stata la partecipata declamazione del quinto canto dell'Inferno davanti alla tomba del sommo poeta, a cura del Teatro delle Albe e con la partecipazione del sindaco di Ravenna, Michele De Pascale. A seguire, Chiara Muti ha declamato il 33esimo canto del Paradiso in Piazza San Francesco. Poi, a chiudere la mattinata, la consueta messa di Dante e la cerimonia dell'olio. Beh, una grandissima emozione, in questi anni l'annuale è cambiato profondamente, chiaramente durante i miei mandati c'è stato anche il 700esimo annuale, quindi è un'emozione, un ricordo che porterò con me per tutta la vita e credo che lasciamo una cerimonia molto più viva, molto più coinvolgente, che porta musica, le parole di Dante nel cuore della città, momenti di grande approfondimento culturale, ovviamente funzione religiosa e poi anche un'amicizia, un affetto rinsaldato con la città di Firenze. Per me oggi è l'ultimo annuale da sindaco, per la sindaca Funaro è invece il primo in questa veste, era già stata con noi come assessora nel 2015 e quindi diciamo è anche un passaggio di testimone, perché questa amicizia fra Ravenna e Firenze nel segno di Dante continuerà sicuramente anche nei prossimi anni. È stato molto emozionante, è stato un onore per me essere qua per il mio primo annuale, l'ultimo del sindaco De Pascale. Devo dire, ho trovato la cerimonia che avevo già vissuto da assessore nei mandati precedenti arricchita con un coinvolgimento importante della città, con una grande produzione culturale, quello che merita una cerimonia come questo. Il rapporto tra Firenze e Ravenna si è rinsaldato in questi anni e il mio auspicio è che possa continuare a crescere sempre di più con la figura di Dante nell'amicizia delle città.